Negli episodi precedenti Mentre si mette l'acqua siamo qui con Per Dan di Anda in consuperfratra Iniziare una serie Qui su FotoLets 2013-2014 Siamo con la Premier League Oh no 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 non ce ne posso che credo Meno male Pareggio meno male Si ma Leverton sta già scappando raga Non va bene Incredibile Il pallonetto se lo fa da solo Non è vero? No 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 Non ce ne posso crede Ma è proprio scarso sto Famo stare in monta Grazie Famo stare in monta Spazzala di nuovo Spazzala di nuovo No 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 Non ce ne posso Rialzare all'ultimo No No non ce ne posso crede No Ma che cazzo Ma usiamo ultimi Ma che cazzo Vediamo di rialzarsi Leverton Che è la prima classifica? Lukaku Bam 1 a 0 GGVP 2 a 0 2 a 0 Perché me non mi è da 9 Forse arriva la prima vittoria Forse Ce la portiamo a casa 3 a 0 Sbam Facile facile Leverton a casa Bam 4 a 0 Goleata Incredibile Ed eccolo Il 5 Vuole il 5 a 0 Vuole il 5 a 0 Vuole il 5 a 0 5 a 0 Vabbè Manita 7 a 0 Sotto al tavolo 7 a 0 Sotto al tavolo Oh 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 Eh Lukaku Vai Vai 6 a 0 6 a 0 6 a 0 Perché no Eccolo Il 7 a 0 Il 7 a 0 C'è Bam C'è L'abbiamo fatto Nero Altri giochi? No grazie C'è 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 La rimontata Prima vittoria E senza subire gol Tì ma tutto ciò Guarda che questa È una scia positiva Di partite Lull City Pam E c'è E c'è E nel gol E Dio E Dio E Dio non va No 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 Non entra Non entra Non entra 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 Ma che hai fatto? Non so Ma che cazzo Il West Ham Prova il tiro Troppo alto E ancora di testa Troppo alto anche questo Di nuovo di testa Si accerta Lull Il 2 a 1 Del Lull Recupera alla fine 16 secondi 15 14 Troppo alto Va di nuovo Di testa Prova il pallonetto E ancora Il pallonetto non va Di nuovo Tenta Il gol Non ci riesce Pareggia mortacci tua Vai Pareggia Questo è mortacci tua Caraglia Le cose qua si fanno brutte Oh ma cazzo Siamo brutte Siamo brutte Che è Che è sta roba? Il Tottenham Uh troppo alto Grazie a via il coso Oh Vai che te lo sei fatto da solo 1 0 Tottenham Te lo sei fatto da solo 1 0 White Hartley Va di testa Non è vero però Sì Sotto le ciance Uh 3 Non è vero Uh troppo alto Cosa hai fatto? Uh ancora Uh che cazzo E dai No è davvero Ma io non posso Mi rilassi i colli così Ma stai zitto va Indescrivibili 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 Addio Mamma mia come sto a smatti Vai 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 Fatelo da solo Fatelo da solo Stronzo Ehi Hai visto come si fa? Ma che cosa? Ma chi è? Oli è ben di qua Dai che si recupera Siamo solo Siamo solo a 12 punti Porco 2 Ti ho detto che tocca Andando in Manchester City Ah Tocca Andando in Manchester City Possiamo recuperare già 3 punti Eh Pena sei muovi di Dio No dai Sono in fottina Ma chi è? Troppo alto Oh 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 Mortacci tua Mortacci tua Mortacci tua No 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 Sbaglio Non ci posso credere Uh Sì 1 a 1 Sì Il pareggio E ora subito Impressing Ma che cazzo Ancora no No Dacci tua Vai che te lo sei fatto da solo Vai che te lo sei fatto Me l'hai fatto a me Me l'hai fatto a me Ma dai Ma questo è troppo Cioè non può Ma va Che dai che culo 3 a 2 Vabbè Dai si può recuperare Tranquillo Sì Non lo so Guarda quanti punti Vai così Capito Vado Con lo suon Sì Non va Di nuovo Il tiro Fare quadrato Non è possibile che noi fanno 7 a 0 con l'Everton E poi non vinciamo più Oh Il palloneggio L'ho fatto Non l'hai fatto Te l'ha fatto lui Uh Gran salvata E gol Non è vero Ancora il West Ham Tenta di testa Tu a 1 Cazzolissimo 1 a 0 Il risultato non cambia Uh La gran parata Se l'è fatto da solo Check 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 Se l'è fatto da solo Il West Ham Va 3 a 0 Vola questo West Ham Vola No Lo suon si va a casa I cigni neri vanno a casa 4 a 0 Sbam 5 a 0 Non è vero Va bene Dai che si comincia a recuperare E' più bello scavare Si fica così E' più bello scavare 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 Grazie a tutti.